eccoci qui, buonasera e bentornati cari amici di Live Social, prontissimi anche questa sera per una scorpacciata di storie e di interviste, e lo facciamo accogliendo il nostro ospite Giulio Cosaro. Buonasera Giulio. Buonasera, benvenuti a tutto il pubblico di Live Social. Allora, il nostro Giulio è partito veramente in quarta, facendo le presentazioni anche al posto mio, veramente mi stai rubando il posto. Insomma, allora, che non sia mai che io venga a rubarti il posto a Leonicena Calcio 5, di cui tu sei il presidente, giusto? Sì, assolutamente. Beh, se vuoi facciamo scambio. No, dai, insomma, magari vengo a provare prima un allenamento, cosa dici? Va bene. Giulio sei venuto qui a parlare, diciamo, della realtà di Leonicena Calcio 5. Più o meno, parlaci un pochino, facendo anche un passo indietro. Qual è il tuo feedback storico da questo punto di vista? Come è iniziata la tua passione per il calcio 5 e come poi è iniziata, come si è aperta la realtà di Leonicena Calcio 5? Sì, premessa intanto. Il calcio 5 non è il calcio. Ecco, insomma, quindi questo già bisogna chiarirlo per tutti i nostri assolutamente. Allora, anche nelle nostre zone, no, si pratica quello che è il calcetto, che è uno sport, un surrogato, insomma, esatto, del calcio. Ce lo giochiamo il giovedì e poi andiamo a mangiare la pizza. Il calcio 5 è un'altra cosa, è uno sport diverso, più simile all'hockey e più simile alla pallacanestro. Sì. Io l'ho scoperto a 21 anni, uscivo da una brutta esperienza calcistica, ho trovato un gruppo di amatori a Lonigo, ho giocato con loro un anno, l'anno successivo mi hanno chiesto di organizzare la squadra. Qui è partita Lonigo Calcio a 5, diciamo, campionato CSI, quindi tutti i valori amatoriali, tutti i valori, chiamiamoli cristiani. Sì. 2 anni dopo passiamo in federazione e lì nasce Leonicena Calcio a 5. Ho capito. Questo è un po' il feedback. Da questo punto di vista, sì. E insomma lo ribadiamo anche perché insomma calcio 5 non è il calcetto, ma è un tipo di sport diverso, insomma, anche per le varie modalità, per il ritmo di gioco, per le qualità che bisogna avere. Parliamo anche un pochino da questo punto di vista, perché magari la gente tende magari a sottovalutare quelle che sono le caratteristiche di uno sport diverso come questo. Andiamo un pochino ad elencare cosa c'è di diverso, magari anche la palla mi sembra che sia diversa. Assolutamente. No? Allora, qual è la differenza tra il calcio e il calcio 5? Facciamo un po' di scuola. Esatto. Allora, il calcio 5 sì, si gioca prevalentemente indoor, quindi sì, non all'esterno come il calcetto o come il calcio. Il pallone, come hai detto tu, è diverso. Perché? Perché è rimbalzo controllato. È rimbalzo controllato. Significa che se noi la facciamo cadere questa palla, la palla si ferma dopo 2 rimbalzi. In più tutto questo ha una funzionalità. Assolutamente. Qual è la caratteristica principale poi del calcio 5 in senso stretto? Cioè il campo è diverso, il tipo di gioco si adatta a assolutamente, questo, è per quello che è molto vicino alla pallacanestro e all'hockey. Perché? Perché mentre nel calcio abbiamo spazi lunghi, molto lunghi, molto estesi, nel calcio 5 no. Quindi, come hai detto tu, ritmo, velocità, esecuzione e quindi si privilegiano quelli che sono le geometrie del campo, certo, come nella pallacanestro e come nell'hockey. Quindi diciamo che da questo punto di vista non esistono magari i baller, insomma, che prendono palla e si fanno tutta la metacampo. C'è bisogno? Sì, esistono, ce ne sono alcuni, ne abbiamo un paio, li abbiamo anche conosciuti come società. Uno si chiama Falcao, uno si chiama Ricardinho, però giocano in Serie A. Sì, però comunque c'è anche da dire che la tipologia poi anche di gestione del pallone da parte dei compagni, insomma, si basa sulle tocchi di prima, stop e palleggio, insomma, cioè veramente i ritmi sono molto ferrati, anche perché se fai più di un tocco rischi di essere veramente di perdere il controllo di tutto. È così. E quindi insomma diciamo che anche per questo c'è bisogno sicuramente di una preparazione tecnica, di una preparazione fisica, insomma, molto specifica. Sì, giusto? Assolutamente, si privilegiano appunto gli spazi stretti, si privilegia il gioco anche mentale, consentimi di dire, perché i tempi variano, no? Da quello che è il campo nazionale a quello che è il campo regionale, ma sfido chiunque a fare 2 tempi da 30 minuti, anche se continuati, ad un certo ritmo, ad una certa velocità e a non perdere la testa. Quindi l'allenamento è mentale e anche fisico. Ecco, insomma, da questo punto di vista tutta la vostra preparazione parte, insomma, diciamo, come funziona, insomma, a livello proprio della stagione, dell'anno, come funziona, quando cominciate a prepararvi, per cosa vi preparate, soprattutto quali sono il campionato in cui siete inseriti e tutto il contesto, come funziona la preparazione fin dall'inizio e come si arriva dopo, insomma, alla realtà del campionato. Spiegaci un pochino. Anche qui, premessa, ti posso parlare di 2 preparazioni. Certo. Una è la preparazione societaria, gestionale, e l'altra è la preparazione fisico-atletica dei ragazzi, no? Sì.
societaria parte a aprile, il campionato inizia a settembre, la preparazione inizia a fine agosto, la preparazione societaria inizia ad aprile, quindi tutto quello che è sponsor, tutto quello che è organizzazione, tutto quello che è tesseramenti. Per quanto riguarda la preparazione fisica, che è quella che un po' più ci interessa, noi eseguiamo ad esempio una pre-preparazione, il mister dà una famosa scheda, ci troviamo, quindi cominciamo con una preparazione fisica, atletica, ma sempre sul campo per abituare i ragazzi. Poi li portiamo in ritiro, perché la parte fondamentale di tutti gli sport di squadra anche è insomma per la coesione, insomma, giusto? Esattamente. E poi si parte, amichevoli, categorie assolutamente superiori alle amichevoli per abituarci al ritmo. E poi settimanalmente quindi si fa una parte atletica, si fa una parte tattica, si fa una parte di schemi e poi si arriva alla partita. Quindi l'allenamento durante la settimana è diviso in quante sessioni? Facciamo 2 sessioni. 2 sessioni, ok. E poi arriviamo alla partita del venerdì sera. La partita del venerdì sera. Quindi insomma ci si tiene anche insomma parecchio occupati. Leonicena Calcio 5 diventa proprio una famiglia da questo punto di vista, giusto? Sì, Leonicena Calcio 5 è una famiglia, lo è dentro e fuori dal campo, consentimi di dire, perché Leonicena Calcio 5 è una scommessa, è un qualcosa che va oltre lo sport, esce dagli schemi, tanto è vero che nella nostra categoria abbiamo dei giocatori che non c'entrano niente con quella categoria, però accettano da un punto di vista emozionale di venire da noi. Perché? Perché l'atmosfera è familiare, perché alla fine dell'allenamento vanno a bere una birra assieme, una Coca-Cola, meglio dire in radio, e mangiano la piadina assieme, si trovano, si vedono anche fuori dal campo. Questo succede in tutte le squadre, ma secondo me da noi la malizia è minore. È diverso, insomma. Sì. E appunto da questo punto di vista, insomma, diciamo che abbiamo detto è sport, è coesione, è gruppo, ma non è solo questo, diciamo. Facciamo un pochino vedere anche tutto quello che sono. Vediamo un po' cosa ti ho portato. Allora, veramente questa è la maglietta. Questa è la maglietta con cui giochiamo le partite in campionato. Facciamo vedere anche il bel leone che c'è. Vediamo. Questo è il leone. Eccolo lì, bellissimo, anche le grafiche sono molto carine. Ti ringrazio, mando un saluto infatti alla campionessa di Altavilla, Vicentina, che ci fornisce tutte queste grafiche bellissime. Ecco, e allora andiamo sull'altro tipo di maglietta che noto insomma che ha degli sponsor insomma molto particolari. Sì, giusto? certamente, abbiamo stretto una collaborazione, perché Leonicena Calcio 5 è collaborazione ed è sinergia, con i donatori di sangue. I donatori di sangue, e già qui vediamo veramente dei motivi molto nobili anche da questo punto di vista. E i donatori di midollo osseo. Sono 2 associazioni con cui siamo compenetrati, diciamo, con cui collaboriamo e che sosteniamo, ecco. Anche qui vedi la grafica, il rosso è il rosso del sangue, è il rosso del midollo. E ecco, noi portiamo avanti questi valori perché vanno portati avanti. Certo, insomma, quindi anche utilizzare quello che è il gruppo, la scusa alla fine del trovarsi per lo sport, anche per portare, per veicolare messaggi importanti, non solo di disciplina sportiva, non solo di gruppo, ma anche proprio di aiuto sociale, giusto? Certamente. Da questo punto di vista, infatti, mi dicevi ai microfoni spenti che avete anche un'altra collaborazione, giusto? Sì, allora abbiamo 2 collaborazioni molto importanti. La prima è qui in Valpolicella, si chiama Team Valpolicella Calcio 5 in Serie C2. Qui faccio 2 nomi su tutti, Simone Andreis e Edoardo Brugnara. Sono 2 amici grazie ai quali abbiamo costruito Leonicena Calcio 5. E l'altra collaborazione molto importante è con Futsal Treviso di Montebelluna. Allora, chi sono Futsal Treviso? È una società molto giovane, il presidente si chiama Stefano Doimo, molto giovane, molto capace, molto abile. Loro fanno calcio a 5 e fin qui tutto a posto, no? Giocano in Serie A e fin qui tutto a posto. Molto bene, anzi. Molto bene. Sono ipovedenti. Sono ipovedenti. Questo termine magari può risultare magari meno sentito. Spieghiamo un pochino chi sono gli ipovedenti e come appunto come si gestisce una partita, insomma, a livello di ipovedenti. Assolutamente. Allora, entriamo in quella che è la faccenda, no? Calcio a 5, ipovedenti. Il portiere normodotato, ne hai uno davanti, aspettano in radio, non ci vedono, però ne hai uno. Però insomma gli amici dei social hanno capito di cosa stiamo parlando, gli amici dei radiofonici ci scusiamo, insomma non avete visto le magliette, sono molto carine, però ve lo devo dire. Sì, è uno sport sempre di calcio a 5 ma un po' diverso, perché? Allora, prima le regole, poi chi sono gli ipovedenti.
piccole regole. Sono un po' quelle del calcio a 5 quando era calcetto, di qualche tempo fa. Il portiere non può uscire dalla sua area, la rimessa da fondo campo deve toccare prima nel campo della squadra stessa, quindi cambia tutto. Avere un portiere che non può uscire dall'area, un portiere che deve rilanciare in quanto normodotato. Sì, diciamo che si mettono delle restrizioni su chi, diciamo, è più avvantaggiato dal punto di vista psicofisico. Esattamente. Chi sono gli ipovedenti? Gli ipovedenti non sono ciechi. Adesso io non sono un professore, ma insomma, cerco di spiegarlo in breve. Anche perché l'hai vissuto sul campo, immagino. L'ho vissuto sul campo, assolutamente, e vi assicuro che è un'esperienza da provare. Allora, loro non sono ciechi. Hanno una disabilità o una maggiore abilità, come si può dire, però ci vedono. Qual è la particolarità di questo sport? Che si gioca su campo nazionale, quindi diverse tipologie di persone, diverse tipologie di esperienze, ed è un movimento in crescita esponenziale, ecco. Quindi insomma è anche bello riuscire a supportare quelle che sono tutte queste varie realtà. E voi avete detto siete gemellati con entrambe queste squadre? Noi siamo gemellati con entrambe le squadre per motivi diversi o simili, se vuoi. E sì, ci sosteniamo, facciamo amichevoli, ci vediamo, ed è appunto la nostra base di squadra. Ho capito, insomma, veramente dei messaggi molto importanti quelli che vengono dati, dei messaggi che insomma ci siamo fatti travolgere questa sera dalla simpatia del nostro Giulio, insomma, che ci ha parlato di tutta quella che era la realtà di Leonicena, tutte quelle che sono le varie aspettative, tutti quelli che sono i vari valori, la preparazione, la disciplina, ma anche appunto l'aiuto degli altri. Diamo un pochino di dati, se anche voi siete interessati, insomma, a farvi un giro su quello che è ed addentrarvi in quello che è il mondo del calcio a 5. Loro giocano il venerdì sera, giocano a Montebello Vicentino al Palasport. Potete contattare il nostro Giulio al numero di telefono è il 349 49 84 665 oppure potete contattare la squadra all'indirizzo email lolingocalcio5@gmail.com. Abbiamo anche le pagine Facebook, perché ovviamente per una squadra che è relativamente giovane come la vostra, per forza di cose c'è bisogno dell'aiuto dei social, giusto? Abbiamo la pagina Facebook Leonicena Calcio 5 e anche il profilo Leonicena Lonigo, dove potete trovare tutti quelli che sono i vari post, le varie foto. Abbiamo anche il profilo Instagram che è la @ Leonicena Calcio a 5, tutto attaccato. Anche lì potete trovare sicuramente la dimensione delle foto, della coesione del gruppo, giusto, degli allenamenti. Su Twitter abbiamo Lonigo Calcio a 5 tutto attaccato, il canale YouTube Leonicena Calcio a 5, anche lì immagino i video magari delle partite, delle compilation magari di tutti i video, highlights, tutto quanto, interviste, tutto quanto. Perfetto. Allora questi sono i dati dove potete trovare tutte le informazioni di contatto relative a quella che era la realtà di Leonicena Calcio 5. Il nostro Giulio lo salutiamo, è stato veramente un piacere fare una chiacchierata con te. Buonanotte, buona serata. Perfetto, salutiamo il nostro Giulio, gli facciamo i complimenti, gli auguri e insomma lo aspettiamo per una prossima intervista. Speriamo. Perfetto, salutiamo il nostro Giulio e salutiamo tutti i nostri radioascoltatori da casa. Mi raccomando ragazzi, rimanete sempre con noi con live social, prontissimi per nuove serie, nuove interviste. Spolliciate, followate e rimanete con noi. Ciao.